Siamo in Calabria, in una zona dell'interno. La vita sembra scorrere immutata da secoli. Ogni giorno lo stesso lavoro, le stesse pene, le stesse speranze. Le immagini comuni offrono un ritratto del popolo calabrese che non si discosta dai vecchi pregiudizi sul mezzogiorno. Un popolo pigro, chiuso in un rassegnato orgoglio. La capacità di resistenza è scambiata per rassegnazione e l'attitudine a considerare le cose del mondo con l'acume e lo scetticismo dei filosofi è creduta pigrizia. Della Calabria noi abbiamo colto un aspetto inedito, un aspetto capace di confermare la sua antica e splendida civiltà. Contadini sono gli autori e gli interpreti. L'intero villaggio è il palcoscenico. All'annuncio dei tamburi, i vicoli si fanno deserti. Pudore e discrezione vietano di assistere allo spettacolo. Tema della farsa è la vita, con le sue gioie e i suoi dolori, le sue amare sorprese. La farsa è suddivisa in episodi e ogni episodio illustra una massima, frutto della lunga esperienza e della saggezza del popolo. Nella libertà della raffigurazione si manifesta un vivo senso poetico. Riaffiora l'influenza dell'arte greca che in Calabria ha lasciato segni profondi e duraturi. L'uomo ha il suo padrone e quando l'uomo sta in alto nella scala sociale, il suo padrone è invisibile. L'uomo è padrone e servo. Chi riceve un torto lo fa, ma c'è chi lo riceve e non può farlo, come c'è l'ultimo gradino della scala. Sin da bambini si impara a rispettare il più forte e a stare nelle proprie scarpe, poiché anche quelle della madre, che pure ci ama e ci difende, possono essere pesanti e dure.
Una finestra si apre, come si ridesta lieto e fresco il mattino, e poi si chiude, come il cielo al tramonto. L'amore è luminoso e breve. Gli occhi del prossimo sono uno specchio. Ammira la tua forza e la tua potenza, la tua ricchezza e la tua generosità. Ma cerca la tua soddisfazione oggi. Il destino ha due facce e domani quella che sorride potrebbe guardare un altro. Sono i potenti e tu sei solo, accompagnato da un falso amico e da altri che ti vedono non visti. L'unica compagna alla miseria è l'umiliazione.